detto una cantina, non una capanna. E soprattutto, guarda chi c'è. Cenduccio, Germano, come stai? Io sto benissimo, non potevo stare in un altro luogo se non sotto alla capanna, che sto spiegando a migliaia di intervenuti oggi che questo è il tendone, si dice in italiano, ma da noi si chiama la capanna. Quindi tutti i miei vini derivano da coltivazioni a tendone. Perché? Perché sotto non mettiamo diserbante, ci teniamo le pecore. Perché le pecore, oltre che mangiano l'erba, che fa? Ci lasciano un ricordo. Un ricordo che... Ma che care! Che care che sono! E questo ricordo ci giunge a proposito che non compriamo il concime. Allora Germano, comunque un grande passo, siete qui, una vetrina straordinaria, non sei solo, oltretutto, dai, dici, di a tutti. Ma poi io potrei raccontarvi i miei vini che nascono soprattutto dall'incontro con un enologo illuminato, perché una persona è il profeta della biodiversità e della biodinamica, è Camillo Zulli. Ci siamo raccontati delle storie, no? Ma no che deluvine, l'infanzia passata, e qua sta le vacche, là ci stanno, stiamo a sciogliere le marrocche. Cioè. I ricordi delle vacche, delle pecore. Quando mio nonno disse lucumbare, si è fatta la vacca a motore, quindi era la prima volta che ho sostituito la vacca e ci ho messo tanto. Da questi ricordi nascono queste poesie che sono vini biodinamici, senza solfiti aggiunti, senza chimica, naturalissimi, tant'è vero che un mio amico mi ha detto stu vino sa uguale a quando mio padre gli usciva bene. Comunque per il giovane Germano, per il giovane Germano, l'esperienza, la curiosità, la gioia, non finiscono mai, vero? Non finiscono mai. Quando finirò di essere curioso vuol dire che già si è chiusa la cascia ed è buio. Una cosa che ci vuoi dire rispetto ai vini? Abbiamo fatto un attacco alle bollicine del nord che sono piene di sostanze non naturali, penso, e abbiamo fatto la bolla agricola, che è uno spumante naturalissimo, senza solfiti aggiunti, senza, tutto naturale. L'uomo non mette niente perché tutti i vini miei sono divini, ecco, divini. Ed è uno spumante che nasce con il trebbiano e con il cococciolo. Provare per credere, e poi già lo so che se venite una volta tornerete. Parola di Germano, detto un duccio. Grazie a Dio. Amen, amen.